Ancora una volta ciao ragazzi e benvenuti su Shivalry Sono qua in compagnia di Roberts e Mushra Saluta Ehi ehi Andiamocene Andiamocene, non c'è introduzione da fare per questo gioco, si presenta abbastanza da se Non lo so, ammazzalo tu Siamo in una modalità del cazzo tra l'altro, perché chi muore è morto e basta Quindi, oddio Aia Prendilo, prendilo, aizzo Mamma mia Attenti, uccicaraico, non morire, non morire uccicaraico, non mi spadare Fermo, fermo Mio Dio, hai ammazzato un uccicaraico Te l'ho detto io che lo stavi per fare Scusa, scusa Andiamo Vai, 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 vai Cioè, devi spadare il necessario Siamo ai 100 metri Ma mi state seguendo Aia Come abbiamo vinto, non abbiamo fatto un cazzo Non ho fatto un cazzo io Ammazzato, uccicaraico Ammazzato, uccicaraico Ammazzato, uccicaraico Ammazzato, uccicaraico Ammazzato, uccicaraico Ammazzato, uccicaraico C'ho prodo anch'io Anche Ok, allora, riuniamoci, noi andiamo sempre da qui Che mi sembra una buona via Oddio, arrivano un puttanaio di frecce Eh, io ve l'ho detto Eh, oh, oddio Cosa, cosa Oddio, c'ho la freccia Oddio, c'ho la freccia Vieni, vieni, qua, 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 c'è gente, c'è gente Oh, mio Dio, arrivano Troppe frecce, troppe frecce Salta, salta Aiuto, aiuto, mi hanno chiuso Non me pare, non me pare Aiuto Sento le frecce A questo, a questo, ammazziamo, a questo Oh, mio Dio Rob, Rob Mi ha ucciso Oddio, ma dove siete, oh Mi ha ucciso La mia testa Ho ucciso qualcuno Sì, hai ucciso Fermi, vi seguo io Mi ha ucciso pure un nemico È morto Robert Mi fa un culo Vai, Rob, siamo tutti con te Ma non so perché Ehi, tutti con me Fai qualcosa, cazzo Allora, cento metri Sotto Vai Cento metri, oddio Mi fa una bifo Vai, ammazza quello Prima questo con lo scuro Quello senza scudo Ammazza l'arciere Mi paro tu Ammazzalo T'ho parato io, stronzo Ammazzalo Chi è questo? Questo è un altro Ti voglio seguire Robert Fammi guardare Robert Eccolo Ma vuoi ammazzarlo Porca puttana È morto questo qua Eccoti Vai Insegna Oh no Oh mio dio Rob, ti fai fare il culo Da qua Vuoi spadarlo come si deve Vai adesso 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 Buttati Porca puttana Cioè era ovvio Che sarebbe finita così Guarda, sta anche infierendo Guardalo Ho provato a fare il calcio Ma non è Ah ok Adesso posso parare Aspettatemi Rob Fermo Dove sei? Qua Andiamo da sotto noi Andiamo da sotto E siamo più furbi Da qui Vedi qua è più furbi Facciamo il grido di battaglia Anche Oddio A me si è checato sotto Il personale Allora ok Fermi Aizzo Aia Oddio Fim Vio Spostati Imbecille Oddio Oh mamma mia Mi hanno Cioè Oh aiuto Tu sei il lanciere Vai in avanti Chi è il lanciere O le O le Azzzo Mi hanno ucciso di nuovo Cioè io sto facendo schifo Questa partita Voglio risponare Subito Aiuto Aiuto Eh ma l'ho ammazzato Ho ammazzato qualcuno Robo Oh mio dio stanno gancando Uccicarai Però qualcuno l'ho ucciso Sto a 5 kill Guarda come sei brutto da morto Che schifo Cazzo E adesso Ma però loro Loro comunque so Due più di noi Cioè cosa stava a dire No ma sono tre forze E' vero Però se Ma noi chi siamo i blu No i rossi Ah mica Ma abbiamo Ho perso Cioè ovunque ti giri nella mappa Ci sono dei blu E' un'inculata Così Bisognerebbe Ah scherzi Stai equilibrando Ha equilibrato la battaglia Quello Sai perché abbiamo perso Perché la Stiamo andati sotto Abbiamo seguito Sì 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 Ma non ti devi nascondere Vai avanti Ma io sono un soldato Non sono un banco Vai avanti Oh mio dio c'è un arciere di là Ci sono due tizi qua Venite Questo me lo ha Vieni qua Brutto Oh mio dio ho preso il muro Aiuto Oh ne ho headshotato uno Aspettate fermi Io ho paura Mi nascondo Roberts Roberts Ti vengo io in succurso Si sta nominando Vai Robo Approfitta Aiuto Oh mio dio C'è questo tizio cattivo Ah Aia Mi uccide L'ho ammazzato L'ho ammazzato Ma qualcuno di voi Mi potrebbe per favore aiutare Perché io sarei qua nella merda Guardatemi Aiuto Oh no Ottimo Ma questo c'ha un culo Puttana ladra Rob dove sei? Eh Sono nella fontana Morto Ah Quindi siamo morti tutti e tre Ma porca puttana Cioè abbiamo perso Perché non è giusto Però Eh ma loro sono forti Però Si ma sono anche di più Cioè io qualcuno l'ho ucciso Ne ho uccisi due Però Eh Cioè Anche questo povero Cristo Che è qua adesso Cioè lo prendono in tre Cosa gli fanno? Fanno a beffa Te Infatti Gli hanno spaccato la testa Eh si Ci sono proprio Lo zimino Le cervella Che schifo Che schifo Ci sono le Ok ok Adesso Con cautela Noi andiamo Andiamo No non qua Perché anche qua Ti tirano le frecce Cioè bisogna andare qua Secondo me Vedi qua Saltiamo qua Sulla tavola Qua Io stavo seguendo Lion Qua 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 vabbè Dove cazzo siete? Aia No no arrivano le frecce Arrivano le frecce Da Non ci porta verso la morte Allora per cazzo No Bastardi dovete seguirmi Oh mio dio Aiuto Cioè le lasce da lancio Mori Mori Ho già finito Aia Oddio c'è un arciere Vaffanculo c'è un arciere Roberts levati dalle palle Io vado via Aiuto Devo scappare io Levatevi Aia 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 Oddio Mushra vinci Oh io sto trovando in base Rob Rob vieni subito qua Dove dove Sopra a destra Qua c'è Oh ho trovato il balestriere Adesso gli vengo Ah ti distruggo cazzo Balestriere di merda No mi ha parato il colpo Aiuto Io voglio sprintare L'ho ammazzato L'ho ammazzato Sto venendo dall'altra parte anch'io L'ho ammazzato Scendiamo di giù adesso Che probabilmente c'è qualcuno Attento c'è l'arciere Dove Eh dietro Rob vuoi venire A smetterla di nasconderti Porca puttana Aia Aiuto Io meno fendenti Meno fendenti Meno fendenti Aia Aia Oh mi sta ammazzando Porca puttana Vaffanculo Roberts Mori Ok Seguo Ucicaraico adesso Sì io seguo Bene bene Io seguo Oh mio dio Quella brezza Mi ha allissato Oh mio dio Ma qua Sparano come dei dannati Oh Mi è scappato il tasto No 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 Non compra Oh stanno sfondando da destra Qui qui c'è gente Aiuto Oddio quante lance cazzo ci sono di là Oddio ma questo non muore mai Ma c'è uno Ma c'è uno Aia Oddio aiuto Aiuto Oddio ma è lentissimo Oh mio dio Mi hanno massacrato Credo che mi abbia ucciso Musra No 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 Ma non lo vedi la scritta Sì ma secondo me non è vero È una bugia Oh mio dio Ci stanno brutta al fuoco Che cazzo Dove è cazzo Musra Aspetta Oh mio dio mi sono incastrato Devi qui Devi Fai qualcosa però Più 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 Meglio Ecco No hai lisciato Hai lisciato Musra Musra Prendili Stai lisciando troppo Vanno viola Guarda guarda come infieriscono Ma voi mi lasciate sempre Guardalo guardalo Lo stanno infierendo sul tuo cadavere Musra Come sei morto male Questa volta io proporrei Di fare una tattica diversiva Noi Scendiamo da Ah Aspettate ragazzi Ma il mio personaggio può evitare Tu fai la schivata Aiuto Musra ma che cazzo abbiamo fatto Ci sono Oh mio dio mi hanno tirato Mi hanno tirato il fuoco Aiuto L'hanno ucciso uno Ma poi sono morto Mi hanno infuocato Sei già morto Uccidete questi Sì Ti lanciano le balle di fuoco Mori merda Aia Ma vuoi morire Porca puttana Aia Oh mio dio Aiuto Oh oh No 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 Mi hanno messo al muro Mi hanno messo al muro Vaffanculo Sono troppo forti Non c'è verso Eh infatti Come ne usciamo Eh non lo so Io ho Ma tu sei un ascolto lungo tutto il tempo Sì Ma dove sei Appena mi spunta uno davanti Sì ma non è una buona tecnica Aiuto Eh aiuto Per qualcuno Guarda guarda che merda che sei Ma come cazzo ci può essere uno più merda di Robert Guardatelo E poi muore Sei Guarda a livelli di Di mini forza Eh Robb c'ha nove morti Eh mi uccidono i compagni Come fai Ah beh io ho otto Perché ne hai una in più Eh mi hai ucciso tu Ah è finita Vabbè Speriamo che la prossima modalità sia un po' diversa Ma non credo Andiamo Andiamo Ok Nuova modalità Che cazzo bisogna fare qua Uguale a prima Sì A prima squadra L'ho tenere sette vittorie Ok Dove sei Robb Sto sparando un arciera L'ho preso L'ho preso Ah Questa mappa è molto più bella E io ho ammazzato un tizio Sono proissimo Robb dove sei però Perché Ma non è che sei entrato nei nemici Non lo so Eh ecco ti devi entrare Abbiamo già iniziato Ho ammazzato un arciero Eh questa era un'azione proissima Eh che devo fare Vabbè ti seguo Guardami Guardami Guarda la proezza Guarda la proezza Adesso ci vado nel mezzo Oh mio dio Ho fallito Aiuto Però almeno lì ho beccato Hai fallato subito Ma ammazzo subito questo stronzo Ma l'ho preso L'ho preso in testa Non l'ho ucciso Aia Fermo che è mio Quello là Ops Sì sono subito morto Tra l'altro Oh mio dio Sto infilzando un tizio amico Ma Mucera Ma tu sei già spawnato Sono morto Mi hanno preso in 5 Aspetta però Adesso Aspetta Ora finisce Perché qua Andiamo a aggancare questo tizio qua Oh mio dio Falli Ma hai visto come schiva questo Sì Fermo bastardo Aia Aia Aspetta Aspetta Adesso Gli lancio la granata fumogena Eh Eh Hai visto Eh Non fermo un cazzo Eh mori Porca puttana Hai preso il palo Lion Oh mi ha ucciso Portissimo Porca vaca Questo qua È veramente È un hacker Guardalo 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 Oh mio dio L'ho ucciso A calci Va caboglia Gli è pure staccato La delpa Casa Le braccia Gli ha staccato Gli ha staccato Tutte le parti Oddio Quella Era veramente Oh riuniamoci Riuniamoci Uccicarae Qua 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 Andiamo in qua Questa mappa qua È facile Bisogna Andare sulla strada Ok Allora Con cautela Uccicaraico Aspetta Non Non Sì però Non prendere anche me Per favore Cioè tu dai Questi fendenti Troppo Gratuiti Ho preso qualcuno Azzo Aiuto Ucciccia Ammazza Aspetta Oh c'è gente Dalle spalle Mushra Mushra Arrivo Ammazza Oh mio dio Ammazzato un amico Mi dispiace Scrivi sorry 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 Ho scritto Ok Oh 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 Certi ti avvelenano Sì ma è ovvio Cioè ti girano le palle Attento Mushra arrivo Aiuto Oh mio dio Te l'ammazzato Ho beccato L'ho beccato L'ammazzato L'ammazzato C'è quell'arcere che è bravo Aspetta Ora ora Gliela facciamo pagare Fermo bastardo Robin Hood Sì l'ho ucciso L'ho preso Roberts Mi è arrivata una freccia Eh scusa Scrivi sorry Oh questo qua è quello forte Oh mio dio È quello forte Aspetta arrivo Aspetta aspetta Lo ganchiamo qua però È morto È morto È morto A posto Ma non è che marta quello bro Manca quello bro Io ho la visuale su delui Dimmi Dici dov'è Dici dov'è È dietro la casa È dietro la casa È dietro la casa Stato Ok Eh io sono arciere però Io ho paura Andate andate che ho trovato Andate andate Se sta spostata Sta dietro il cancello Dietro il cancello Noi come ci arriviamo Dietro il cancello? Eccolo eccolo Oh Vai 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 Disfiamolo Disfiamolo Rob se mi prendi con una freccia Sarò molto arrabbiato Noi come ci puoi Adalet Noi come ci stagia Noi come ci puoi